Eccomi qua, padre. Ha visto che sono venuta? Hai fatto bene, figlio. Siediti, siediti pure lì. Te dovevi sentire come si è lamentata la signora Dina, che è sempre stata così gentile con te. Dice che sei matta. Ci sono rimasta solo 2 giorni all'ospedale. Il dottore ha detto che se dovessero ricoverare tutte quelle che hanno voglia di fare l'amore, la faccenda sarebbe... Oh, mi scusi. Signor Sunò, come è possibile che tu non puoi fare a meno di andare in giro a combinare tutti questi guai? Io ho provato a spettinarmi tutta e anche a graffiarmi la faccia. Mi vengono dietro lo stesso. Lo sa cos'è, padre? Vuol sapere la verità? E che a me piace far l'amore. Per esempio, stanotte... Uè, uè, Tusa, guarda che te non sei in confessione. Mi scusi. Ma te verranno a sistemarsi. Trovare un lavoro. Magari. Ma chi me lo dà a me un lavoro? Uffa. Una parola. Non ho referenze. Non so neanche chi erano mio padre e mia madre. Questa è roba che non ti interessa. Te devi promettermi soltanto di comportarti da, insomma, di fare la brava in questi giorni. O almeno provaci. Adesso vai, Vai. Sì, sì, dai. Ciao! Ciao. Insegno io come si tratta una soubrette internazionale. Ti sei messo a fare il cane la guardia, Ermete? Per il prete, gliel'ho promesso. Ma di un po', Ermete, ci hai provato, Ma vedi che non capisci niente, non la vedrei più, quella è una selvaggia. A chi lo dici, Ermete? Quella va solo con chi gli pare. E adesso dove vai? Ho finito il mio turno. Vado a fare le stanze. E poi? Chissà, forse dormo. Mai successa una cosa simile. Dei bossi, maciacali. Mai vista trattata così un artista. Poggia lì, va. Ah, ma gliele dico io 2 paroline al mio agente. Lei sarebbe un artista? Sì. Vilma Malinberni. In arte Malena. Bella, no? È bella anche lei. Ma dammi del tuo. E come faccio? Lei è un'artista. Ha girato mezzo mondo. Oh, più o meno. Le devo preparare il bagno, signora Malinberni. Chiamami Vilma. Sì, signora. Canti sempre tu? Come la cicala, Sì, infatti mi chiamano Cicala. Brava. Così mi piace. Se mi prometti di non dimagrire, ti do il numero di 100. Non sapevo che l'acuto si facesse con le chiappe. Io di solito non faccio il filo alle mie ragazze, Ma con te sono pronto a fare un'eccezione. Tu, fuori e chiudi la porta. Signora, se ha bisogno di me, mi chiami pure. Vilma. Vilma. Amore, amore, portami tante rose, stasera ancora, tu dimmi tante cose, soffocherò. Fermi! Tu e la Liga 2 siete licenziate tutte e 2! Fuori! Fuori! Oh, Ashika, ma che c'hai sotto i piedi le ali, Chad? Hai indovinato! Anche gli zingari che mi hanno insegnato a ballare lo dicevano. Prova a volare anche tu, Billy. Sì, capirei. Col culo che mi ritrovo. E fermate, cocca mia. Aspetta un momento.
Ce la faccio più, ce la faccio. Senti, però io ti sono di peso. Adesso mi cerco un lavoro. Ah sì? Due siamo e due restiamo. E poi c'è sempre l'ultima chance. E dov'è che sta questa chance? Buonasera. Sera. La cicala? Mm-hmm. Tu sai bene quanta fatica ho fatto a metter su una pensione rispettabile. Prova a chiedere in giro di Villa Bruna. Allora come facciamo? Questa bella ragazza dove la mettiamo a dormire? Con me. Ma fate coppia. Beh, sei messo su un numero due, perché non dirmelo subito? Guarda che hai capito male, eh. Qui lavoro solo io, cara. Vedremo. No, no. Io neanche morta faccio l'amore a pagamento. Fare l'amore con la gente che ti sta a guardare. O guardare mentre la gente fa l'amore. Ma non ci posso neanche pensare io. Sta tranquilla. Lo farò io per tutte e due. Hai capito, Chica? Non ti devi preoccupare. Tu sei troppo buona. Ah, Chica, non fa la cretina, non piagni. Io ti voglio bene. Sì, bene. Sì, ma non piagni. Se no mi metta a piangere pure io. Vedrai, usciremo presto da sto puttanaio. Sì, ma insieme. Sempre insieme, però. Sta buona, su. Sai cosa mi disse una volta Bertazzoni, un mio ex impresario? Cara Vilma, ormai i tempi sono cambiati. La gente vuole sempre roba nuova. Ma questo, cara mia, non passa mai di moda. Torneranno a cercarmi prima o poi. Sai una cosa, io so leggere la mano. Ma va. Sì, fa vedere. Cos'hai visto? Niente. Parla, tanto io non ci credo. Davvero? Non ho visto niente. Ma sì che hai visto qualcosa. Andiamo giù a nuotare, vuoi?